danni solo al patrimonio pubblico e la conta finale dei danni del maltempo dello scorso autunno. Lo stato di emergenza regionale dichiarato a novembre non basta. Zaia scrive alla Premier Meloni per chiedere ristori. E intanto scatta l'allerta sulle Dolomiti per il rischio valanghe. Nelle prossime ore attivato lo stato di attenzione della Protezione Civile regionale. Associazioni ambientaliste in protesta a Venezia per il progetto di pista da bob a Cortina, fisso uno striscione contro il governatore sotto il palazzo, grandi stazioni. Tamponamento in A4 a San Donà, furgone piomba sulla coda dell'incidente, si scontra contro un'auto dove si trova un bambino di appena 3 mesi, il piccolo è ferito, l'intervento dell'elisoccorso. Ancora momenti di paura a Marcona dopo l'assalto al Vale Centre, il falso allarme bomba alla SME, 45enne con problemi mentali fa irruzione nel comando di polizia locale e aggredisce gli agenti prima di essere bloccato. Spray urticante spruzzato in un istituto del Veronese, 5 studenti intossicati, l'intervento di vigili del fuoco e SUEMED e caccia al responsabile. 2 negozi dello stesso proprietario in centro storico a Vicenza razziati nel giro di qualche giorno, nell'ultimo caso la telecamera immortala il ladro in azione. Giorno del ricordo, cerimonia in tutto il nord-est. Giorgia Meloni alle foibe di Basovizza a Trieste è il primo presidente del Consiglio in carica a prendere parte alla cerimonia istituita nel 2004. Quasi 140 milioni di euro di danni soltanto al patrimonio pubblico e c'è anche quello privato da mettere in conto. Ricorderete il maltempo che ha colpito la nostra regione nel periodo di Halloween tra il 30 di ottobre e il 5 di novembre. Ebbene, è arrivata la conta dei danni, quelli appunto al patrimonio pubblico, e così il presidente del Veneto Luca Zaia ha scritto al premier Giorgia Meloni perché servono i ristori. Facciamo il punto. Le mareggiate che divorano le spiagge arrivando a sfondare le dune artificiali, venti e piogge che provocano smottamenti in collina e allegamenti in pianura. Il maltempo dello scorso autunno è costato al Veneto 130 milioni di euro. La cifra messa nero su bianco unitamente alla richiesta di un congruo sostegno economico nella lettera che il presidente del Veneto Luca Zaia ha inviato questa mattina al premier Giorgia Meloni. Nella lettera si chiede la deliberazione dello stato di emergenza di rilievo nazionale, un atto imprescindibile per ottenere fondi a titolo di risarcimento da parte dello Stato nella fase della ricostruzione. Siamo nella paura, Siamo nella paura. Quando dobbiamo andare via, andiamo via. Tra il 30 e il 31 ottobre in Veneto 80 interventi, fiumi osservati speciali, decine le famiglie sfollate lungo la golena del Piave. Tra frane e allagamenti, 36 ore con il fiato sospeso in provincia di Belluno. Abbiamo avuto precipitazioni piovose cumulate di oltre 150 mm in alcune zone del Bellunese e del Vicentino. A Posta al Pago il 2 novembre Walter Locatello, vigile del fuoco non in servizio, padre di un bimbo piccolo, mentre cerca di aiutare il papà a proteggere la sua abitazione dai danni del maltempo, cade nel fiume Tesa e viene inghiottito dalle acque. Il suo corpo sarà ritrovato dopo giorni di ricerche nel lago di Santa Croce. A Vicenza un albero cade su Ponte San Paolo, osservato speciale questa volta il Bacchiglione. Ho cominciato a salire fino alle 3:30 di questa mattina, che è arrivato a una punta di 4,41. I danni più importanti alle spiagge del Veneto. La missiva di oggi è stata spedita anche al ministro per la protezione civile Nello Musumeci e al capo dipartimento della protezione civile Fabrizio Curcio. Zaia ha segnalato le difficoltà delle amministrazioni locali della stessa regione nel fronteggiare la situazione con la sola adozione di misure finanziarie ordinarie e ha auspicato, si legge, che dalle strutture nazionali la risposta sia tempestiva, tanto quanto è stata quella della protezione civile locale sui territori che il maltempo ha messo in ginocchio. E poi c'è la massima attenzione sulle Dolomiti per il rischio valanghe. Il centro funzionale decentrato della protezione civile ha dichiarato l'avvio della fase operativa di attenzione a seguito delle nevicate che stanno interessando l'arco alpino a partire dai 1500 metri di quota. La procedura serve a garantire un monitoraggio costante delle condizioni nivo-meteorologiche nelle varie località dolomitiche, oltre alla massima prontezza operativa del sistema regionale di protezione civile in caso di fenomeni localmente allarmanti. L'invito inoltre è rivolto a tutti i frequentatori della montagna è quello di usare la massima prudenza negli spostamenti ed evitare di recarsi in luoghi che possono rappresentare un rischio per la propria incolumità. Olimpiadi 2026, cresce la tensione dopo l'ok della pista da bob e gli ambientalisti oggi hanno protestato a Venezia. Li ascoltiamo. Andiamo un po' divertente per raccogliere in realtà pensieri, proposte. E niente,
L'attacco è diretto. Zaia, peggio di Vaia, si legge sugli striscioni e preannuncia una stagione di proteste, ricorsi e controricorsi quando mancano esattamente 2 anni alle Olimpiadi di Milano Cortina 2026 a infiammare il fronte ambientalista, l'ok alla pista da bob, oltre 100 milioni di euro per quella che lo stesso ministro allo sport Abodi ha definito una corsa contro il tempo. Il bob è uno sport che praticano 35 persone, per cui è anche una questione di per chi vengono spesi questi soldi, per pochissime persone appunto, e per noi è anche una questione quindi di giustizia sociale. Le Olimpiadi appunto sono l'alibi perfetto per portare avanti, specialmente a livello di consumo di suolo, quei progetti che da anni sono rimasti nel cassetto perché la Commissione VAS, perché tutte quei minimi forme di controllo che abbiamo a livello ambientale non le facevano passare. La crisi climatica, che di solito viene trattata come un qualcosa di estremamente astratto, in realtà è estremamente radicato nei nostri territori. Parte dai nostri territori con opere che infrangono tutte le leggi e i limiti alla cementificazione, per esempio qua in Veneto. Con le sigle ambientaliste davanti a Palazzo Grandi Stazioni, anche buona parte dell'opposizione con la partita che da politica rischia di diventare legale giudiziaria. La cosa vergognosa e scandalosa è che si buttino via delle risorse pubbliche per fare una pista da bob che non sarà mai consegnata nei termini utili per poter svolgere le gare. Quindi queste Olimpiadi si trasformeranno in un inno allo spreco di risorse pubbliche. Ritengo che il Comitato Olimpico Internazionale dovrebbe prendere una posizione ancora più decisa, perché se rischiamo di consegnare in ritardo la pista e quindi di non farla per le Olimpiadi, qui si tratterebbe di un vero danno erariale. La protesta dei trattori intanto non si ferma anche in Veneto. Questa mattina il corteo era a Portogruaro. Almeno un centinaio di agricoltori con i loro trattori sono arrivati in massa a Portogruaro, hanno percorso le vie Matteotti, Trieste e Isonzo per poi riunirsi nel piazzale antistante all'ex Perfosfati di Via Stadio. Gli agricoltori sono scesi in corteo per rivendicare una maggiore attenzione, soprattutto dal punto di vista economico, da parte dell'Unione Europea e del governo. I problemi principali sono l'aumento dei costi di produzione e la diminuzione del reddito delle aziende dovuto all'abbassamento dei prezzi delle nostre produzioni. E principalmente i settori che soffrono di più sono i seminativi e gli allevamenti, e soffriamo di una concorrenza sleale da parte dei paesi extra UE, in quanto importano dei latte alimentari che non rispondono ai disciplinari di produzione europei e nazionali, utilizzando anche fitofarmaci che qua sono vietati da diversi anni, e quindi questo va a creare una sorta di concorrenza sleale nei confronti dei nostri prodotti. I costi per le nostre aziende stanno divenendo più alti dei profitti, ribadisce Biancolina. Poi nei supermercati i prodotti subiscono aumenti ingiustificati. Sì, ad esempio la soia che coltiamo in Italia e in provincia di Venezia, che è la prima provincia nazionale per la produzione, è una cultura che è OGM free, cioè non OGM, e soffre la concorrenza della soia extraoceano, brasiliana, argentina e statunitense, importata, che è al 100% OGM, e non solo si mette in concorrenza con noi, ma è anche addirittura quotata di più, dall'1,5 ai 3 euro al quintale, rispetto alla nostra soia di filiera OGM free. Gli esempi sono diversi. Ad esempio il fagiolo borlotto fresco, a me come azienda è stato liquidato 1,65 euro al chilo, per dopo trovarlo nei banchi del supermercato dai 4,50 euro ai 5 euro. I manifestanti erano scortati dalle forze dell'ordine, hanno rallentato il traffico, ma non hanno creato problemi di ordine pubblico. Siamo a Legnago, Verona, ora per la storia di 5 studenti che sono rimasti lievemente intossicati dalle esalazioni di uno spray al peperoncino spruzzato questa mattina all'interno dell'istituto Marco Minghetti. Dirigenza scolastica e insegnanti hanno allertato i soccorsi e sul posto sono intervenuti i sanitari del 118 con 3 mezzi tra ambulanza infermierizzata e automedica. Sul posto anche carabinieri e vigili del fuoco per i rilievi del caso. I 5 intossicati sono stati curati in codice verde all'ospedale Mater Salutis di Legnago. Non è il primo caso di bravate di questo tipo in una scuola nel capoluogo della Bassa Veronese. Il 23 novembre scorso all'Istituto Professionale Medici più di 20 persone tra studenti e insegnanti erano rimasti intossicati dallo spray urticante, 5 portati in ospedale in codice giallo. E dopo l'assalto armato e l'allarme bomba al Valle Center torniamo a Marcon con un episodio che ha creato allarme, perché questa mattina un 45enne già seguito dai servizi di salute mentale ha assaltato con l'estintore la sede della polizia locale.
La porta d'ingresso sfondata, tenuta assieme con una catenella, racconta la mattinata di follia vissuta. Un uomo ha fatto irruzione e creato scompiglio nel centro civico di Via della Cultura a Marcon, dove oltre alla sala consiliare e ad uno spazio ricreativo per anziani si trova anche il comando della polizia locale, il vero obiettivo del 45enne che è stato poi immobilizzato e arrestato. Un signore che noi conosciamo bene perché è seguito dal CSM, dal Centro Salute Mentale di Venezia, sopraggiunto all'interno del centro civico, ha preso un estintore e ha utilizzato, dopo averlo esaurito, dopo aver spinto, è intervenuto contro la polizia locale e contro la porta della polizia locale. Sono stati attimi concitati. Fortunatamente al momento del fatto all'interno della struttura non si trova nessuno a parte gli agenti. L'uomo fermato risulta seguito dalle strutture sanitarie della salute mentale, è originario del Moglianese ma si trova spesso a Marcon. La polizia locale, su mia sollecitazione, negli ultimi mesi sta tenendo sott'occhio il soggetto e quindi la vediamo quasi come una ripicca nei confronti della polizia locale che lo tiene costantemente monitorato. Restiamo a Marcon, la rapina al Valle Center di mercoledì sera. Emergono dettagli inquietanti sull'episodio che ha sconvolto il Veneto. La catena Gioielli di Valenza era stata presa di mira sempre da comandi armati, pensate 11 volte in 10 anni. Di tutto quello che è tecnico non ne posso parlare, ma neanche non voglio parlarne perché non saprei fornire proprio nessun dato, se non lo direi. Non si può assolutamente capire perché appunto erano tutti coperti, insomma, e non è che hanno chiacchierato con noi, cioè chiaramente l'unica cosa che mi dicevano a me personalmente è muoviti, ecco. Veloce. Sapevano cosa fare, come muoversi e che cosa avrebbero trovato. I banditi hanno sottratto alla catena Gioielli di Valenza 200.000 euro in pochi minuti. Sono ancora diversi i buchi neri intorno alla rapina a mano armata di mercoledì sera. L'allarme antincendio, ad esempio, collegato alle forze dell'ordine che non è scattato, potrebbe non essere stato inserito. Poi il calo di tensione nel supermercato, non distante dall'esercizio. Inoltre l'assalto messo a segno proprio quando nel negozio non c'erano clienti ma solo le due commesse. Soprattutto però il fatto che la catena Gioielli di Valenza, nata 60 anni fa in Italia ed oggi sul territorio nazionale con 60 punti vendita, è stata presa di mira in 10 anni 11 volte. In un episodio il 26 ottobre 2014 a Pavia un gioielliere fu picchiato e imbavagliato. L'ultimo colpo il 7 luglio scorso a Milano. Ad entrare in azione sempre un comando armato. Una catena nata per bypassare la filiera della grande distribuzione e portare in negozio gioielli realizzati direttamente in laboratori artigianali, senza intermediari. Da qui i prezzi competitivi. Prodotti che con il marchio Gioielli di Valenza risultano ben visibili anche nelle loro vetrine online con i relativi prezzi e dunque molto esposti. Insomma, i banditi sapevano che cosa avrebbero trovato in quel punto vendita. Le indagini sono serrate in collaborazione con le forze dell'ordine che già hanno indagato sui precedenti colpi. Le commesse prese in ostaggio hanno preso qualche giorno di pausa intanto per riprendersi da quanto accaduto, qualche giorno di ferie, conferma Federica, che coraggiosamente quella sera prese il posto della collega sotto shock in ostaggio dei rapinatori. Sono qui da mia mamma, tranquilla. Ieri sono rimasta tutto il giorno a casa sola, però ho detto mi viene l'ansia, quindi oggi sono venuta dalla mamma. Siamo a Vicenza, 2 negozi dello stesso proprietario in centro storico derubati nel giro di qualche giorno, situazione insostenibile, dilaga la microcriminalità. La serie di eventi accaduti ieri e lunedì è molto allarmante per noi. Io come imprenditore d'affari del centro, una cosa grave ora, sono davvero spaventato. Come un nostro negozio in centro vuol dire qui ci sono tanta sicurezza, però fine non trovo mancanza. Esterrefato il titolare dei 2 negozi My One in piazza Castello dopo il furto lunedì di quasi 1.000 euro ai danni di un dipendente che stava consegnando l'incasso. Ieri notte l'ha spaccata nell'esercizio commerciale di Contrà piazza Castello. Le telecamere di videosorveglianza hanno documentato tutto quanto avvenuto in poco più di un minuto. Avevo preso questo. Sì, preso questo e dopo rotto. Dopo rientra. E dopo così. La forzatura della serranda e l'intrusione nel negozio con la razzia di bigiotteria e orologi nei pressi del registratore di cassa e di una vetrina, 2.000 euro circa il bottino. E come prima non ho paura, adesso ho paura.
Prima ce l'ho mondo bene, adesso non va bene. Il ladro poi in fuga in bicicletta sembrerebbe essere la stessa persona che ha tentato di forzare le serrande del ristorante 10 giugno, questa volta però senza riuscirci. Anche qui il suo gesto è stato immortalato dalle telecamere. Il centro, come vuol dire, una cuore della Vicenza, quindi qui ci sono tante sicurezze, però fine noi non preso tanto preoccupato per fare tutte queste cose. Quindi qui questo incidente noi non voglio. Quindi dire che amministrazione della locale polizia e sindaco è davvero portare questi incidenti alla loro attenzione. Più pena possibile risolvere questo problema. Grazie. Prima un incidente e poi una lunga coda, un furgone che si schianta su una delle auto incolonnate. È successo poco dopo le 12 lungo la 4 all'altezza di San Donà di Piave, direzione Trieste. Nella vettura tamponata viaggiavano un papà con il figlio di appena 3 mesi. Il piccolo è rimasto ferito fortunatamente in modo lieve. Proprio la giovanissima età però ha spinto i sanitari ad attivare l'intervento dell'Alisoccorso, che ha trasportato il piccolo insieme al genitore all'ospedale di Mestre, dove si trova in questo momento sotto osservazione. Ed era uscito di strada a Santa Giustina in Colle con la sua auto, causando gravi danni al patrimonio pubblico. Il responsabile è stato rintracciato dagli agenti della Federazione del Campo San Pierese e dovrà pagare un conto salato, almeno 10.000 euro. In un colpo solo era riuscito a danneggiare il marciapiede, abbattere un palo con le telecamere di videosorveglianza del comune e distruggere la relativa centralina. Conto totale dei danni circa 10.000 euro. Li dovrà ripagare tutti il cittadino romeno che la scorsa settimana alle 4 del mattino era uscito di strada da solo con la sua auto rossa mentre andava al lavoro in via Commerciale a Santa Giustina in Colle. A segnalare i danni agli agenti della polizia locale e della Federazione del Campo San Pierese erano stati il giorno dopo alcuni residenti. Incrociando le immagini delle telecamere di videosorveglianza pubbliche e private, complici segni rossi ben visibili sul muretto di recinzione, il cerchio si è ristretto su questa Fiat Grande Punto. Il proprietario, che ha ammesso le sue responsabilità, sarà adesso costretto a ripagare tutti i danni. Pochi secondi di pubblicità, tra poco con il telegiornale del Veneto. Ripartiamo dal giorno del ricordo. Oggi la Premier Giorgia Meloni ha partecipato alla cerimonia alla Foiba di Basovizza. Si tratta del primo Presidente del Consiglio in carica a prendere parte ad una cerimonia istituita per legge nel 2004. L'ascoltiamo. È vero, noi oggi siamo qui per ricordare degli innocenti trucidati, certo. Ma siamo qui anche per chiedere ancora una volta perdono a nome delle istituzioni di questa Repubblica per il silenzio colpevole che per decenni ha avvolto le vicende del nostro confine orientale. E siamo qui per rendere omaggio a tutti gli istriani, i giuliani, i dalmati che per rimanere italiani decisero di lasciare tutto, case, beni, terreni, per restare con l'unica cosa che i comunisti titini non potevano togliere loro, e cioè l'identità. Così fiumani, istriani, dalmati, pagando un prezzo altissimo, hanno deciso di essere italiani 2 volte. Italiani per nascita e italiani per scelta. Sono venuta qui da ragazza, quando lo facevano in pochi e farlo significava essere additati, accusati, isolati. Sono tornata qui da adulta per celebrare finalmente il giorno del ricordo e torno qui oggi con qualche ruga in più e con responsabilità sulle spalle che da ragazza non avrei mai immaginato che un giorno avrei avuto, e torno per assumermi un impegno solenne, e cioè fare la mia parte perché venga trasmesso ai nostri figli quel testimone del ricordo che voi, con la vostra tenacia, con il vostro coraggio, con il vostro orgoglio, avete consentito che ci venisse consegnato
perché i nostri figli a loro volta lo trasmettano ai nostri nipoti, affinché la memoria di ciò che è accaduto in barba a chi avrebbe voluto nasconderlo per sempre non svanisca invece mai. E ora il giorno del ricordo al Cimitero Maggiore di Vicenza con la cerimonia ufficiale. È il giorno del ricordo per commemorare i massacri delle vittime delle foibe e l'esodo dalle loro terre degli italiani di Istria, Fiume e Dalmazia. In loro memoria è stata deposta una corona d'alloro sul monumento al Cimitero Maggiore. Una tragedia per troppo tempo taciuta, ha ricordato il sindaco Possamai, che si celebra da 20 anni in memoria dei quasi 20.000 italiani torturati, assassinati e gettati nelle foibe, i buchi neri, profonde fenditure nel terreno, dalle milizie della Jugoslavia di Tito alla fine della Seconda Guerra Mondiale. È importante ricordare, è ancora più importante quando si parla della tragedia delle foibe, perché è una tragedia per decenni dimenticata, anzi rimossa, e quindi il lavoro da fare oggi è ancora più grande. Solo da 20 anni esiste la legge che istituisce il giorno del ricordo, quindi il lavoro da fare nei confronti delle giovani generazioni, ma neanche soltanto dei giovani, nei confronti di tutta la cittadinanza, è davvero importante. È importante perché questo serve anche per raccontare un pezzo di storia italiana ai giovani, un pezzo di storia italiana che è sempre stata volutamente, politicamente nascosta ai più, agli italiani, ma è soprattutto il compito dei giovani, quello di approfondire questa conoscenza delle vicende del confine orientale, delle sofferenze patite dal popolo giuliano dalmata, istriano fiumano dalmata. E proprio ai giovani e agli studenti sono rivolte le tante iniziative di questi giorni perché possano comprendere il significato di quanto accaduto. Io ieri ho registrato in un'aula gremita di ragazzi proprio una soglia di attenzione elevatissima, perché non solo si percepiva da parte loro l'interesse all'apprendimento, ma ecco, si toccava con mano, si percepiva in maniera chiara e inequivocabile quanto sofferenza, quanto dolore trasparisse dalle parole di chi quei momenti li ha vissuti. Quindi ancora di più il nostro impegno deve essere focalizzato su questo fronte. Al termine della cerimonia il sindaco ha deposto 3 rose rosse in altrettanti luoghi simbolici della città, una accanto al monumento al Cimitero Maggiore, una in via Martiri delle Foibe e a Polegge in piazza Norma Cossetto, luogo intitolato alla studentessa universitaria istriana vittima del massacro delle Foibe nella notte tra il 4 e il 5 ottobre 1943. Carnevale 2024, torna anche quest'anno su Antenna 3 la diretta della tradizionale sfilata dei carri allegorici di Treviso. Come ogni anno dunque l'appuntamento è con le nostre immagini e i nostri racconti della giornata di martedì grasso. Saremo in diretta a partire dalle ore 14, davvero non perdete questo appuntamento. Ed è tutto per l'edizione del Telegiornale del Veneto, siamo come sempre alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori. Bentrovati al meteo. Perturbazione ancora in atto sull'Italia. Ci attende una domenica 11 febbraio all'insegna del brutto tempo. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto la giornata sarà contraddistinta dalla pioggia, cielo molto nuvoloso con precipitazioni diffuse, localmente moderate, più sparse e intermittenti dalla serata. Temperature stazionarie o con locali variazioni, minime tra 5 e 9 gradi, massime tra 9 e 13 all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui molte nubi con piogge in genere moderate o abbondanti, in particolare a est. Nevicate oltre i 1200-1500 metri circa sulle zone alpine più interne. Temperature minime tra 7 e 9 gradi, massime sui 10-13 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. Anche qui prevarranno le nubi con precipitazioni un po' dappertutto. Temperature minime tra 7 e 8 gradi, massime sugli 11 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia.
Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.